Vuoi sapere se tu puoi fare un pezzo di Tiziano Ferro? Che? Cioè, devi dire mascolosi di capore. Eh no, mi piace molto. Ce l'abbiamo nella canzone di Tiziano Ferro? Beh no, non è una domanda, è una fermità. Ce l'abbiamo nella canzone di Tiziano Ferro? Allora sì. Tiziano Ferro, vai. Tiziano Ferro. Guarda, è bellissima. E cosa fai di Tiziano Ferro? Canzone di Tiziano Ferro. Un po' mi manca l'aria E l'orologio pure Sì, lo ammetto, io la svolgo. No, lo sa, no, lo sa. Dillo. Se non la sai, dillo. Che pensavo che è cagata di canzone Che mi tocca di cantarla perché piace a te Che di musica sicuramente non capisci proprio un po' di niente Che salti se ti suono il motivetto Menti in giro ridi pure tanto già lo sai Che la voce di Tiziano Ferro non ce l'hai Io di ferro o un'altra cosa Se non hai visto proprio cosa intendi dire Scusa sai non farmi essere voi cari Menti te lo devo dimostrare Non me lo so spiegare Io Non me lo so spiegare Non mi limo Non mi limo Stasera a casa tornerò E già lo so cosa farò, io così sconsolato, questa mano guarderò. Dicono che mi servirà, se non uscire fortifica. E con aria distratta, di dormire fingerò, mentre ancora una volta, già lo so, mi ammazzerò. Dicono che mi servirà, se non uscire fortuna, se non uscire fortuna, se non uscire fortuna. Dicono che mi servirà, se non uscire fortuna, se non uscire fortuna, se non uscire fortuna, se non uscire fortuna. Dicono salone!